Questo servizio è offerto da Fare, servizi integrati per l'impresa. C'era il pubblico delle grandi occasioni, giovedì 8 luglio ad assistere alle finali della 7ª edizione del torneo di calcio a 7 città di Badia Polesine, organizzato dall'Amatori Calcio Badia Polesine e vinto dal Mage Pire Impianti, sull'Ottoboni Rottami Ferrosi di Menà di Castagnaro. 8 le squadre iscritte suddivise in 2 gironi, con passaggio alle semifinali delle prime 2 di ognuno. In semifinale Ottoboni Rottami Ferrosi ha battuto Pizzeria Griglieria al Cacciatore per 9-3. Mentre Mage Pire Impianti ha avuto ragione dei campioni uscenti dell'Off Roveron per 9-6. E così siamo giunti alla finalissima, e contro ogni pronostico alla fine del primo tempo Mage Pire Impianti si trova in vantaggio per 6-3. Dice il capitano dell'Ottoboni Rottami Ferrosi Luca Albieri. È successo che purtroppo anche domani sera abbiamo un impegno importante e niente, c'è un po' di problema a livello psicologico perché tanti giocatori verranno impiegati anche domani sera in un tavolo importante. Però non pensavo che a livello psicologico facessimo così fatica stasera. Fortunatamente manca ancora mezz'ora, dobbiamo cercare in tutti i modi di portare a casa la vittoria, perché sarebbe un vero peccato arrivare a Roma e non vedere il Papa, insomma. Dall'altra panchina del Mage Pire Impianti Daniele Giammei commenta. Abbiamo interpretato bene la partita, dopo abbiamo sfruttato abbastanza bene i loro errori in mezzo al campo e purtroppo abbiamo preso gol proprio a tempo scaduto del primo tempo, però la partita è lunga ancora. Ci piacerebbe vincere il torneo anche perché sono 2 anni che partecipiamo. La partita è poi finita 8-6 per Mage Pire Impianti. In precedenza nella finale per il terzo posto l'Off Roveron ha superato 7-6 la Pizzeria Griglieria al Cacciatore. Alle premiazioni erano presenti anche l'assessore allo sport del comune di Badia Polesine Marco Faggion e il presidente del CONI Bruno Piva, che al termine del primo tempo della finalissima ci ha detto: ma veramente sono stato colpito perché anche questa sera io è la seconda volta, sono venuto anche l'anno scorso e ho visto che questo torneo sta avendo sempre un grande successo, quindi mi congratulo veramente con gli attori che sono i giocatori, l'arbitro, i tecnici e soprattutto con gli organizzatori che riescono a riempire queste calde serate polesane. Miglior marcatore del torneo è risultato Enrico Cestaro, Off Roveron, con 16 reti. Miglior giocatore è stato giudicato Luca Albieri, Ottoboni Rottami Ferrosi. E miglior portiere è risultato Davide Bersan della stessa Ottoboni Rottami Ferrosi.